Pace e bene, fratelli e sorelle, a voi qui presenti e a quanti sono in collegamento televisivo con il santuario di San Leopoldo a Padova. Preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo all'intercessione di San Leopoldo tutte le vostre intenzioni. Iniziamo la messa con il canto Venite al Signore con canti di gioia, numero 14. Venite al Signore con canti di gioia, o terra tutta acclamate al Signore, servite il Signore nella gioia. Venite al suo volto con lieti canti, venite al Signore con canti di gioia. Riconoscete che il Signore è il solo Dio, Egli ci ha fatti, a Lui apparteniamo. Noi suo popolo e gregge che gli pace. Venite al Signore con canti di gioia. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace, la carità, la fede da parte di Dio Padre e del Signore Gesù Cristo siano con tutti voi. Il Signore Gesù, che ci invita alla mensa della parola e dell'Eucarestia, ci chiama alla conversione. Riconosciamo di essere peccatori e invochiamo con fiducia la misericordia di Dio. Confesso, Dio Onnipotente, e a voi fratelli e sorelle, che ho molto peccato in pensieri, parole, opere ed omissioni, per mia colpa, mia grandissima colpa, e supplico la Beata Sempre Vergine Maria, gli angeli santi e voi fratelli e sorelle, di pregare per me il Signore Dio nostro. Dio Onnipotente, abbia misericordia di noi, perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Preghiamo. O Signore Dio nostro, concedi a noi tuoi fedeli di adorarti con tutta l'anima e di amare tutti gli uomini con la carità di Cristo. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Dal secondo libro di Samuele. In quei giorni arrivò un informatore da Davide e disse: il cuore degli israeliti è con Assalonne. Allora Davide disse a tutti i suoi servi che erano con lui a Gerusalemme: alzatevi, fuggiamo, altrimenti nessuno di noi scamperà dalle mani di Assalonne. Partite in fretta, perché non si affretti lui a raggiungerci e faccia cadere su di noi la rovina e passi la città a fil di spada. Davide saliva l'erta degli ulivi, saliva piangendo e camminava con il capo coperto e a piedi scalzi. Tutta la gente che era con lui aveva il capo coperto e salendo piangeva. Quando poi il re Davide fu giunto a Bacurim,
Ecco uscire di là un uomo della famiglia della casa di Saul, chiamato Simei, figlio di Gera. Egli usciva imprecando e gettava sassi contro Davide e contro tutti i servi del re Davide, mentre tutto il popolo e tutti i prodi stavano alla sua destra e alla sua sinistra. Così diceva Simei, maledicendo Davide: Vattene, vattene, sanguinario, malvagio. Il Signore ha fatto ricadere sul tuo capo tutto il sangue della casa di Saul, al posto del quale regni. Il Signore ha messo il regno nelle mani di Assalonne, tuo figlio, ed eccoti nella tua rovina, perché sei un sanguinario. Allora Abisai, figlio di Seruia, disse al re: perché questo cane morto dovrà maledire il re mio signore? Lascia che io vada e gli tagli la testa. Ma il re rispose: che ho io in comune con voi, figli di Seruia? Se maledice è perché il Signore gli ha detto: maledici Davide. E chi potrà dire: perché fai così? Poi Davide disse ad Abisai e a tutti i suoi servi: ecco, il figlio uscito dalle mie viscere cerca di togliermi la vita. E allora questo beniaminita lasciatelo maledire, poiché glielo ha ordinato il Signore. Forse il Signore guarderà la mia afflizione e mi renderà il bene in cambio della maledizione di oggi. Davide e la sua gente continuarono il cammino. Parola di Dio. Sorgi, Signore, salvami, Dio mio. Signore, quanti sono i miei avversari? Molti contro di me insorgono, molti dicono della mia vita: per lui non c'è salvezza in Dio. Ma tu sei il mio scudo, Signore, sei la mia gloria e tieni alta la mia testa. A gran voce grido al Signore ed egli mi risponde dalla sua santa montagna. Io mi corico, mi addormento e mi risveglio. Il Signore mi sostiene. Non temo la folla numerosa che intorno a me si è accampata. Alleluia, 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 alleluia. Un grande profeta è sorto tra noi e Dio ha visitato il suo popolo. Alleluia, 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 alleluia. Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Marco. In quel tempo Gesù e i suoi discepoli giunsero all'altra riva del mare, nel paese dei Geraseni. Sceso dalla barca, subito dai sepolcri gli venne incontro un uomo posseduto da uno spirito impuro. Costui aveva la sua dimora fra le tombe e nessuno riusciva a tenerlo legato, neanche con catene, perché più volte era stato legato con ceppi e catene, ma aveva spezzato le catene e spaccato i ceppi, e nessuno riusciva più a domarlo. Continuamente, notte e giorno, fra le tombe e sui monti, gridava e si percuoteva con pietre. Visto Gesù da lontano, accorse, gli si gettò ai piedi
e urlando a gran voce disse: «Che vuoi da me, Gesù, figlio del Dio Altissimo? Ti scongiuro in nome di Dio, non tormentarmi». Gli diceva infatti: «Esci, spirito impuro, da quest'uomo». E gli domandò: «Qual è il tuo nome?» «Il mio nome è Legione», gli rispose, «perché siamo in molti». E lo scongiurava con insistenza perché non li cacciasse fuori dal paese. C'era là sul monte una numerosa mandria di porci al pascolo e lo scongiurarono: «Mandaci in quei porci perché entriamo in essi». Glielo permise e gli spiriti impuri, dopo essere usciti, entrarono nei porci e la mandria si precipitò giù dalla rupe nel mare. Erano circa 2000 e affogarono nel mare. I loro mandriani allora fuggirono, portarono la notizia nella città e nelle campagne e la gente venne a vedere che cosa fosse accaduto. Giunsero da Gesù, videro l'indemoniato seduto, vestito e sano di mente, lui che era stato posseduto dalla legione, ed ebbero paura. Quelli che avevano visto spiegarono loro che cosa era accaduto all'indemoniato e il fatto dei porci. Ed essi si misero a pregarlo di andarsene dal loro territorio. Mentre risaliva nella barca, colui che era stato indemoniato lo supplicava di poter restare con lui. Non glielo permise, ma gli disse: «Va nella tua casa dai tuoi, annuncia loro ciò che il Signore ti ha fatto e la misericordia che ha avuto per te». Egli se ne andò e si mise a proclamare per la Decapoli quello che Gesù aveva fatto per lui, e tutti erano meravigliati. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Un grande profeta è sorto tra noi e Dio ha visitato il suo popolo. Questa è la buona notizia di cui abbiamo tutti bisogno, perché tutti possiamo sperimentare la schiavitù del peccato, del male. Davide, che sperimenta le conseguenze del peccato. Sì, il Signore ti perdona, ma le conseguenze del peccato verranno dalla tua casa. Però Davide sa accogliere anche questo. Non si ribella, riconosce. Sa che c'è un grande profeta, un Dio che è misericordia e che viene incontro. Che non sia anche questo essere disprezzato per il male che ho fatto, che mi aiuti a sperimentare la misericordia del Signore verso di me e mi riporti a quella grandezza alla quale mi ha chiamato. Così possiamo nel Vangelo, questa persona di Gerasa, del luogo dei pagani, che è posseduto da uno spirito impuro. Ma che cos'è questo essere posseduto da uno spirito impuro? Questi spiriti impuri sono il denaro, la gloria, il sesso, la pornografia, l'ubriachezza, tante cose che ci rendono schiavi di noi stessi e che rovinano la nostra vita. Anche se non è nelle grandi cose, ma sperimentiamo, vediamo
di fronte a noi queste conseguenze, questo essere posseduti da uno spirito, perché avere queste malattie, perché sono malattie, rovinano la nostra vita, la nostra mente, il nostro cuore, noi stessi. Sperimento più di una volta nella confessione queste persone che vengono a domandare aiuto, grazia per uscire da questo male. Hanno incontrato questo profeta, sono stati visitati dal popolo e cercano di avere da lui la guarigione. Sì, abbiamo bisogno tutti di essere guariti da tante cose che mettono al primo posto invece che Dio tante altre cose. Cosa sono le idolatrie? Sono quei beni che il Signore ci dà, ma che li usiamo malamente, che ci impediscono di adorare Dio, perché sono più importanti di Lui. Le idolatrie di cui siamo schiavi. O Signore, vieni a visitarmi, vieni a vincere le mie idolatrie, perché io possa esaltarti e perché la conseguenza della guarigione è poter annunciare il Vangelo. Signore, voglio seguirti. No, annuncia tra i tuoi fratelli, annuncia quello che ha fatto il Signore. Dopo aver sperimentato la presenza del profeta e la guarigione, possiamo testimoniare agli altri il suo amore. Prima di tutto amarlo con tutto il cuore e poter esprimere questo amore annunciandolo ai fratelli. O Signore, noi crediamo che sei il profeta che hai visitato la mia vita, mi hai guarito dai miei peccati e fa che io abbia a esaltarti e poter parlarne anche agli altri che sono nella desolazione, che sono nella tristezza, che sono nella morte, che sono ammalati, che io mi possa accostare e dire una parola di grazia, dire la mia esperienza di quello che ha fatto il Signore nella mia vita. Guarda questa offerta, guarda noi Signore, tutto noi t'offriamo per unirci a te. Nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita, nella tua messa, la nostra messa, nella tua vita, la nostra vita, che possiamo offrirti, nostro Creatore. Ecco il nostro niente, prendilo Signor. Nella tua messa, la nostra messa,
Pregate, fratelli e sorelle, perché questa nostra famiglia, radunata dallo Spirito Santo nel nome di Cristo, possa offrire il sacrificio gradito a Dio, Padre Onnipotente. Accogli con bontà, o Signore, i doni del nostro servizio sacerdotale. Li deponiamo sull'altare perché diventino sacramento della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta, nostro dovere e fonte di salvezza, rendere grazie sempre in ogni luogo a Te, Signore Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. Nella Tua bontà hai creato l'uomo e quando meritò la giusta condanna, lo hai redento nella Tua misericordia per Cristo, Signore nostro. Per mezzo di Lui gli angeli lodano la Tua gloria, le dominazioni Ti adorano, le potenze Ti venerano con tremore. A Te inneggiano i cieli dei cieli e i serafini, uniti in eterna esultanza. Al loro canto concedi, o Signore, che si uniscano le nostre umili voci nell'inno di lode. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della Tua gloria. Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna nell'alto dei cieli. Veramente santo sei Tuo Padre, fonte di ogni santità. Ti preghiamo. Santifica questi doni con la rugiada del Tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue del Signore nostro Gesù Cristo. Egli, consegnandosi volontariamente alla passione, prese il pane, rese grazie, lo spezzò, lo diede ai Suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese il calice. Di nuovo ti rese grazie. Lo diede ai Suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del Tuo Figlio, Ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza e Ti rendiamo grazie perché ci hai resi degni di stare alla Tua presenza a compiere il servizio sacerdotale.
Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, di Ottorino, Luigia, Eva, e nella tua misericordia di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci d'aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe suo sposo, gli Apostoli, San Leopoldo e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo ed in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi le rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Agnello di Dio, che toglie il peccato del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che toglie il peccato del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che toglie il peccato del mondo, dona la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Canto di comunione al numero 78. Benedici il Signore, anima mia. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo nome, non dimenticherò tutti i suoi benefici,
benedici il Signore, anima mia. Lui perdona tutte le tue colpe e ti salva dalla morte. Ti corona di grazia e ti sazia di beni nella tua giovinezza. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo nome. Non dimenticherò tutti i suoi benefici. Benedici il Signore, anima mia. Il Signore agisce con giustizia, con amore verso i poveri. Rivelò a Mosè le sue vie di Israele, le sue grandi opere. Benedici il Signore, anima mia, quanto in me benedica il suo nome. Non dimenticherò tutti i suoi benefici. Benedici il Signore, anima mia. Preghiamo. O Signore, che ci hai nutriti con il dono della redenzione, fa che per la forza di questo sacramento di eterna salvezza cresca sempre più la vera fede. Per Cristo nostro Signore. O Dio, Padre onnipotente, tu hai arricchito San Leopoldo con l'abbondanza della tua grazia. Per la sua intercessione concedi a noi, alle nostre famiglie, ai nostri cari anziani e ammalati, di vivere nell'abbandono alla tua volontà, nella speranza delle tue promesse, nell'amore della tua presenza. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. La gioia del Signore sia la nostra forza. Andate in pace. Dell'aurora tu sorgi più bella, coi tuoi raggi fai lieta la terra, e fra gli astri che il cielo rinserra, non v'è stella più bella di te. Bella tu sei qual sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Bella tu sei qual sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. Ti incoronano 12 stelle, ai tuoi piedi hai l'ali del vento, e la luna si curva d'argento, il tuo manto ha il colore del cielo. Bella tu
Bella tu sei qual sole, bianca più della luna, e le stelle più belle non son belle al par di te. A tutti voi l'augurio di una buona giornata. Sia lodato Gesù Cristo.